Risolto il problema al finimento di Zenny Cup, i cavalli ormai che si avviano dietro la macchina per questa sesta premio Emestamo. Cavalli di 5-6 anni, 1 Victor Leo, Sandro Miraglia, 2 Zenny Cup, Luca Schettino, 3 Zebuvo F, Marco Volpato, 4 Zawadi, Antonio Greppi, 5 Zeta Spritz, Francesco Pettinari, 6 Verdusso MDM, Roberto Vecchione. In seconda fila 7 Zarina B, Alessandro Gocciadoro. Leggermente discosto vediamo Verdusso MDM che non farà partenza. Zarina B che preferisce la schiena di Zenny Cup. Stacco della macchina, l'errore di Zenny Cup. Veloce Zebuvo F, l'errore anche di Zawadi, poi Zeta Spritz. Numero 4 Zawadi squalificato. Davanti a Victor Leo, poi Zarina B e Verdusso MDM. Sono rimasti praticamente in 5, con in vantaggio Zebuvo F, che ha preso un po' la mano a Marco Volpato. 14 primi 200 metri, a un paio di lunghezze segue Zeta Spritz, poi altrettanto Victor Leo. Zarina B è quarta, intanto i 400 metri vanno via in 28,8. Si avvicina anche Verdusso MDM. Ora Zebuvo F cerca di rallentare un po' il ritmo, ma Alessandro Gocciadoro non perde tempo e sposta all'esterno Zarina B. Arriviamo ai 600 in 44,4. Passaggio davanti alle tribune, Zebuvo F, Zeta Spritz, Zarina B al largo, poi Victor Leo e Verdusso MDM. Arriviamo al giro in 59,2, 14,8 la frazione qui davanti alle tribune. Ora Alessandro Gocciadoro affianca il battistrada con la figlia di Yankee Glide, Zebu ancora in vantaggio, poi Zeta Spritz, chilometro in 1,14 tondo tondo, con Zarina B che attacca al largo, perde un paio di lunghezze Zeta Spritz sull'accelerazione. Ma Zarina B sembra già padrona della situazione a 400 conclusivi e passa. Zebuvo F in seconda posizione, ma viene avvicinato ora da Zeta Spritz che si è un po' ripresa, spostata al largo anche Verdusso MDM. Siamo a poco più di 200 metri dalla conclusione, padrona della situazione Zarina B su Zebuvo F che deve difendere il secondo posto, ma è una passerella per Zarina B e Alessandro Gocciadoro, mentre Verdusso MDM prende la meglio per il secondo posto. E Zarina B viene a vincere su Verdusso, al terzo Victor Leo che batte Zebuvo F. Mancava ancora l'appello oggi Alessandro Gocciadoro e lo fa prontamente alla sesta corsa con Zarina B in percorso d'attacco, che viene a demolire Zebuvo F e passa nettamente, viene a vincere contro un buon Verdusso MDM, mentre terzo Victor Leo, la quota in chiusura di 1,49.